Nell'Italia che ero in camera in città Ma che cosa? Eh? Questa è carinzonata Questa cosa è buona, lui l'ho imparata, l'ho fatta via Carinzonata Questa è una riprende autostringente Rimanevi pulito La mula del vento Avete pure la musica, eh? Conosciamo la nuova versione di Agnesi No, translate In inglese o in italiano Ohhhh My friend My good friend Hello Ciao Ciao The color of your trucks Red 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 White, Red Star Red White, Red Star Questa va online eh? Ma viene uno spogliatoio di noi Ma io lo sapevo perchè me l'aspettavo questa cosa Che cosa ti aspettavi? Mi aspettavo Che ti aspettavi? Dici E' più di una volta che entro gli spogliatoio di posti e sento la musichetta I canonisti C'è una griglia C'è una griglia C'è una griglia Non ci vedo con gli occhiali, in giro la scenda la macchina Ti trovi? Quello che ti fai mi possa... Discorti Ah! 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 andiamo a inserire che abbiamo inserire a tutti Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. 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 Every whence. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti.